Mia cara dolce piccina, è quello che so fare meglio, io vivo soltanto per questo, a aiutare la povera gente del mare, quelli come te, poveri indifesi che non hanno nessun altro a cui potersi rivolgere. In passato sono stata un po' cattiva, a una strega assomigliavo in verità, sono cambiata sai però, non sono più così, la vita mia è diversa, credi a me, oh sì! C'è una cosa che ho sempre posseduto, è il talento per i giochi di Maggiuria, ma ti prego non scherzar, io cerco di aiutar le persone più infelici attorno a me, patenti! Io la gioia darò a chi vorrà, c'è chi vuole dimagrire, chi soffre per amore, con me guarirà, oh io la gioia darò a chi vorrà, la pozione tutti vogliono da me, orso l'aiuto! Io cosa dico? Sono qua, ma non sempre va così, se qualcuno si è scordato di pagarmi, l'ho punito, l'ho punito a questo sì, ma di solito però, sono una santa in verità, perché io la gioia vi do! Affare fatto allora? Ma se divento umana, non potrò più stare con mio padre e le mie sorelle! Ma avrai il tuo uomo, non è meglio? La vita è piena di scelte difficili, non te l'hanno detto! Oh, ma dobbiamo ancora parlare di un'altra cosetta? Non abbiamo discusso la questione del pagamento, non si può avere qualcosa santa niente in calma? Ma io... Ma non chiedo molto, un qualcosa di totalmente idiota, una sciocchezza! Oh, voglio la tua voce! La mia voce? Ma senza la mia voce? Ma avrai la tua bellezza, il tuo bel vaccino! Inoltre non devi sottovalutare l'importanza del linguaggio del corpo! Gli uomini le chiacchere non vanno, si annoiano a sentire bla bla bla! Sulla terra va così e le signori fanno in modo da evitare di parlare un po' di più ai maschi! La conversazione non fa effetto, il gente malevita se poi... Si innamorano però, dico lei che sotto c'è la donna un po' ritrosa, troverà un uomo che la conquisterà! Ora fai la tua scelta! Io non posso più sprecare troppo tempo qui con te, voglio solo la tua voce! Mia triste anima sola, tu sai perché è lo scotto da pagare per avere ciò che vuoi! Prendi fiato, fatti forza, firma questa pergamela! Flozzam, gezzam, ora è mia! Abbiamo vinto ancora noi su questa anima sola! Grazie a tutti!